Sì, aspetta un secondo. Allora, sei come il sole che cancella i giorni, i più tristi, bella questa rima. Tanti, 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 se vi auguri a Aurora, un abbraccio. Allora, l'inglese non è andata bene, ora proviamo in italiano, tutti i bambini voglio sentire, quattro volte si canta. Pronti? Siete pronti? Siete pronti? Siamo pronti tutti. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te. Tanti auguri a te Tanti auguri a te